Grazie a tutti. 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 Te ofrezco il corpo e la sangue, il alma e la divinità di tuo amadissimo Hijo, nostro Signor Jesucristo, come propiciazione di nostri peccati e di loro del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Amén. Padre eterno, te ofrezco il corpo e la sangue, il alma e la divinità di tuo amadissimo Hijo, nostro Signor Jesucristo, come propiciazione di nostri peccati e di loro del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Amén. Padre eterno, te ofrezco il corpo e la sangue, il alma e la divinità di tuo amadissimo Hijo, nostro Signor Jesucristo, come propiciazione di nostri peccati e di loro del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Per Su dolorosa passione, ten misericordia di noi e del mondo entero. Amén. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Inmortal, ten misericordia di noi e del mondo entero. Amén. Oh, sangue e acqua che brotaste del corazon di Gesù, come una fuente di misericordia di noi e del mondo entero. Amén. En Vos confio, in nome del Padre, del Hijo e del Espiritu Santo. Amén. Si te gusto, no olvides darle like, suscribirte, dejar los comentarios y activar la campanita de notificaciones. Amén.